L'unica ragazza con cui ho ballato una sola volta. Due. Cosa? Come avrei potuto dimenticarlo? C'era lo champagne? Avevo otto anni. E tu prendevi lezioni di ballo. Facevo da cavia. Lascio la città, David. Me lo aspettavo. Ho vinto un biglietto per Parigi. Che fortuna. Solo andata? Sì, ora che ci penso. Viaggi da sola? Sì.